Edicola Friuli. Oggi siamo nel cuore del capoluogo friulano a Udine, in piazza San Giacomo. Perché? Perché è il weekend di Friuli Doc, ha inaugurato ieri e non potevamo non essere presenti qui, e proprio appunto nel salotto buono della città. E oggi andiamo a intervistare la signora Ilaria dell'edicola Volare. La signora Ilaria dal 2009 gestisce con la figlia l'edicola di piazza San Giacomo. Che aria si respira nel cuore della città, nel salotto buono della città? Bene, qui la zona è bellissima, c'è turismo, abbastanza per adesso. Si sta bene, a me piace stare in questa zona, è bellissima. È bella e ricca. Questa settimana abbiamo pubblicato un'inchiesta sul Friuli dedicata alle mamme in divisa, o sostanzialmente diciamo le mamme che riescono a coniugare la vita privata con anche la carriera lavorativa. Lei che ne pensa? Qual è stata la sua esperienza? Di esperienza di questo tipo non ce l'ho, comunque se le signore si sentono di farlo lo possono fare. Certo che è un po' pesantino in questo periodo. E coniugare invece l'attività, diciamo, al di là della carriera in divisa e dell'ambito diciamo militare, ma proprio il lavoro con il mestiere anche di mamma. È abbastanza pesante, sì. Non ci sono molti aiuti in merito, quindi si deve un po' autogestire, secondo me. Poi, questo è il mio giudizio, non lo so, io ce l'ho avuto abbastanza dura, quindi. Coniugare l'attività magari lavorativa con quella di mamma è difficile? È abbastanza, non è facilissimo, soprattutto quando sono piccoli così. Questa settimana abbiamo dedicato sul Friuli una copertina alle mamme in divisa, cioè mamme che hanno scelto la carriera militare, quindi insomma anche più rigorosa eccetera, però insomma sappiamo tutti che effettivamente fare i conti con bambini piccoli è difficile. C'è chi ha detto non abbiamo neanche molto sostegno alla fine, non ci sono... Abbastanza. Tu lavori? No, al momento no. Quindi cerchi... Ho tempo pieno con lui, quindi gestisco, è comunque un lavoro, quindi è impegnativo. Possibile coniugare, non so, la vita familiare, quindi anche la maternità con una vita lavorativa? Beh sì, ormai di sti tempi sì, è quello che gli tocca fare. Ma anche gli uomini tocca fare i papà a tempo pieno. Quello sì, è ovvio, però per le donne è una cosa in più adesso. Senti, noi dedichiamo questa settimana la copertina alle donne in divisa. Che effetto ti fa una donna militare? Ti è indifferente o... Ah, indifferente, sì. Sì, indifferente. L'unica cosa che cambia è che non puoi mai richiedere il numero. Quella è l'unica cosa. A lei una domanda per Telefriuli? Sì. Dedichiamo la copertina alle mamme in divisa questa settimana. Che cosa ne pensa di una donna che indossa la divisa e che sceglie questa strada professionale e di coniugare il ruolo anche di mamma? Beh, dipende da che divisa. Beh, abbiamo di tutti, polizia locale, un aviere, un'alpina credo, e ce ne sono anche ormai insomma ovunque, polizia. Beh, ci sono dei ruoli che sono difficili da sostenere da parte delle donne per questioni meramente fisiche. Lo scontro a corpo rispetto a un uomo tecnicamente quasi soccombente. Altre attività le trovo non solo giustificate ma anche necessarie, perché la donna ha una sensibilità ai problemi mediamente superiore al maschio, quindi può affrontare con maggiore anche sensibilità ma anche con maggiore intelligenza. Non voglio paragonare un uomo all'intelligenza e dire che uno è più intelligente dell'altro, voglio semplicemente dire che c'è un'intelligenza che coglie maggiori finezze rispetto all'uomo, e quindi è giusto che le donne facciano parte di questi corpi dello Stato. Coniugare la carriera lavorativa con quella di mamma? Beh, lì ci sono varie esperienze anche negative del ruolo della madre impegnata sui fronti lavorativi e i figli lasciati un po' a se stessi o con badanti eccetera.
Io ritengo che la dignità del lavoro, che uno faccia il badante, che faccia il babysitter, che faccia il poliziotto, siano equiparabili. È una scelta che uno deve fare in coscienza. Quello che mi pare opportuno sottolineare è che una donna con bambino scelga per esempio un part-time, perché i bambini fino a una certa età hanno necessità di avere la figura materna, questo è indubbio. Ora, puoi raccontarci la tua esperienza? 4 figli e lavorare, come si riesce? Dura perché gli asili non sono, cioè a Udine non ti aiutano per quanto riguarda gli asili, e anche le scuole dopo scuola non ci sono abbastanza servizi, quindi se non ci sono i nonni e non c'è chi aiuta le donne è difficile gestire tutto. Da che anno, cioè quanti anni hanno i tuoi figli? Io li ho avuti giovani, quindi uno a 23, uno a 22, 15 e 7 anni il più piccolo, e già il piccolo per dopo scuola, eccetera, eccetera. È difficile, non ci sono posti, quindi io per esempio avrei bisogno dopo scuola e non ce l'ho. Quindi insomma tu hai sempre lavorato, per cui... Quasi sempre, sì, a parte quando erano piccolissimi, però quasi sempre, ringraziando ciò qualche nonno, qualche zio che mi aiuta, perché sennò non sarebbe possibile. Avresti mai rinunciato al lavoro per dedicarti esclusivamente alla carriera di mamma, carriera, al mestiere o alla vocazione? Guarda, per un periodo l'ho fatto con piacere, perché comunque insomma crescere i figli è anche bello, poterli seguire eccetera. Diciamo che le esigenze che ci sono adesso non ti permettono di far solo quello, perché con uno stipendio non si vive, di conseguenza purtroppo le donne, volente o dolente, sono costrette a lavorare, quindi si fa, tocca, in qualche maniera tocca. È un'impresa impossibile? Ardua, è un'impresa ardua. Se non hanno qualcuno alle spalle non ce la fanno. O asili nido, o scuole a tempo pieno, o i nonni. I nonni. No, io sono stata una mamma a casa. Ho avuto problemi con un figlio, quindi ho deciso di rimanere a casa. Loro brave, auguri, complimenti. Quindi lei ha lasciato il lavoro per... Io non l'ho proprio cominciato, perché appena sposato ho avuto il bambino e quindi... Ha fatto una scelta, Ho fatto insomma. una scelta, lavorava il papà. Ed è una scelta di cui non si è mai pentita. No, mai. Adesso- Però sono nonna. E quindi adesso da nonna fa la nonna. Faccio la nonna a tempo pieno, tempo parziale, quando c'è bisogno. Super nonna. Super nonni. Grazie, grazie, arrivederci. Le donne in carriera che coniugano, diciamo, la carriera militare e quella di mamma, che cosa ne pensa? Meglio la mamma. E donna che lavora e cioè coniugare lavoro e famiglia, secondo lei è un'impresa quindi difficile, insomma. No, si può coniugare benissimo lavoro e famiglia. Però è meglio se una donna che ha figli fa la mamma. E poi la mamma se c'ha la possibilità. Dipende da un problema sempre economico. E invece, non so, le crea diffidenza pensare a una donna in divisa o è indifferente dal punto di vista dell'autorevolezza anche del ruolo? No, completamente. Al giorno d'oggi va bene anche la donna in divisa, perché non accettarla? Grazie. Lei è donna, è un'imprenditrice, insomma, si trova, tra l'altro fa un lavoro anche difficile perché comunque avere un'edicola impone degli orari particolari. Come si riesce a coniugare le due cose? Si fa tutto al giorno d'oggi, anche perché penso che la maggior parte delle donne oggi lavorino e quindi sono abbastanza organizzate, ecco, da riuscire a fare quello e quello. Diciamo che forse abbiamo qualche vantaggio in più nell'essere donna rispetto a un uomo, cosa ne pensa? Oppure siamo pari pari? Ma io solo per le pari opportunità. Diciamo che siamo pari pari, dai. Avrei 2 domande.
Allora, uno sui vaccini, siamo la regione con diciamo che registra un calo più notevole di bambini vaccinati. Adesso sappiamo, insomma, dopo lo scandalo, l'obbligo vaccinale, eccetera. Che cosa ne pensi? Io sono assolutamente d'accordo nel vaccinare i bambini. Lo abbiamo fatto, questa bambina qua, quasi 4 mesi, l'abbiamo fatto già un mese fa, quindi per me è imprescindibile il discorso di tutelarli e secondo me c'è tanta disinformazione, tante false notizie che poi alla fine si ripercuotono sulla salute di questi bambini. Assolutamente d'accordo. Un'altra domanda invece, visto che presumo voi avete appunto, lei ha una bambina piccola, mamme in carriera. Noi questa settimana abbiamo dedicato addirittura la copertina alle donne che hanno scelto però la carriera militare e coniugano la carriera militare con quella di mamma. È facile, difficile? Lei da papà mi dirà, ecco, mi interessa il papà impegnato alla pari forse, no? Come la mamma. È un campo minato, insomma, l'importante è che ci sia il tempo da dedicare ai bambini, no? L'importante è che ci sia il tempo da far sentire queste persone appena venute al mondo collocate nella famiglia, questo è importante. Se poi una persona riesce a fare tutto quanto contemporaneamente, ben venga, insomma. Senta, lei è un papà giovane ed è qui a passeggio proprio con la bambina. Forse è cambiato anche il ruolo dei papà, però io direi, no? Ci si spalleggia, ci si dà una mano e ci si aiuta a vicenda, anche perché è giusto che sia così, anche perché poi alla fine si notano dei particolari, delle cose di bambini che magari i miei genitori, mio padre stesso non ha potuto apprezzare, perché all'epoca si pensava solamente, no, alla carriera, oppure la mamma doveva fare la mamma, il papà doveva lavorare, portare i soldi a casa. Quindi adesso me la sto godendo finché dura. Crescono, volano e quindi tra un po' li saluteremo. Una domanda anche sui vaccini, visto che hai un bambino piccolo. Siamo la regione che diciamo, sta perdendo quota a livello di vaccini, invece del 95% che sarebbe la quota ideale secondo l'Istituto Mondiale di Sanità, noi siamo fermi al 90%. Tu cosa ne pensi? Io sono pro vaccini, io l'ho vaccinato e lo vaccinerò, alla fine sono stati tutti vaccinati, quindi non vedo cosa ci sia di così problematico. Può essere che capiti che un bambino su 1000 stia male, però è giusto, anche perché se si vive con tutti gli altri è giusto che tutti siano vaccinati, anche perché non è bene che rischi il mio bambino per colpa magari di altri. Quindi io lo vaccino, no, per niente. Poi ognuno è libero di fare quello che vuole. Edicola Friuli finisce qui, il prossimo appuntamento è a Fagagna, venerdì prossimo, sempre alle 18:45 su Telefriuli. Grazie alla signora Ilaria e buona giornata. Grazie a voi, arrivederci, buona giornata a voi.